Pace e bene a tutti, bentornati. Oggi 4 marzo noi ricordiamo San Casimiro. Ascoltiamo. Casimiro nasce a Cracovia il 5 ottobre del 1458, figlio del re di Polonia. Venne affidato alle cure del pio e dotto canonico Douglas. Quando gli ungheresi si ribellarono al loro re e offrirono la corona al tredicenne principe Casimiro, questi vi rinunciò appena seppe che il papa ne era contrario. Costretto dal padre però dovette accettare, e solamente quando seppe la notizia della conciliazione avvenuta tra il popolo e l'antica dinastia, immediatamente chiese il permesso di ritirarsi dalla corte. Il principe Casimiro, infatti, non voleva venir meno al suo ideale ascetico di purezza per vantaggi materiali a cui non ambiva. Ottenuto il permesso, incominciò per lui una vita di immolazione continua. Di straordinaria bellezza, ammirato e corteggiato, Casimiro aveva sempre la sua mente rivolta alla passione di Gesù Cristo e aveva riservato il suo cuore alla Vergine. In uno sfogo d'amore per la Madre Celeste compose un inno d'amore, Omni Die Dic Marie, che poi verrà posto per sua richiesta nella sua bara. Casimiro disprezzava il lusso e aveva un cilicio che gli martoriava le membra. La notte per lui era il tempo della preghiera e dormiva sul pavimento. Per 12 anni si dedicò allo spirito senza tralasciare l'amore per i poveri. Grande gioia provò quando decise di donare tutti i suoi beni ai bisognosi, che lo definirono difensore dei poveri. Colpito da tisi, morirà a 25 anni, a Grodno, in Lituania, il 4 marzo 1484. I suoi resti mortali vennero sepolti nella chiesa di San Stanislao. Dopo 120 anni il suo corpo venne esposto alla venerazione di tanti fedeli. Il suo corpo venne trovato incorrotto e intatto nelle vesti principesche nelle quali era stato avvolto. Il re Sigismondo chiese la canonizzazione del principe polacco al Papa Leone X, che nel 1521 lo dichiarò patrono della Polonia e della Lituania. Venne ufficialmente canonizzato nel 1602 da Papa Clemente VIII e nel 1621 la sua festa venne estesa alla Chiesa Universale. L'iconografia lo vede con in mano una pergamena che riporta alcune parole del suo inno ed un giglio, simbolo di castità. San Casimiro, infatti, è invocato contro le tentazioni carnali. San Casimiro era nobile e quindi destinato a regnare, ma non era solo nobile, era anche bellissimo, straordinariamente bello, bello anche di cuore. Ma il suo cuore rimarrà sempre donato solamente a Dio e alla Vergine Maria, alla quale lui scrive questa bellissima poesia e preghiera che oggi vi propongo. Ogni giorno, anima mia, canta le lodi di Maria. Venera le sue feste e la sua vita così ricca di insegnamento. Tutta bella, senza il segno di una pur minima macchia. Fa che anch'io possa lodarti puro e lieto. Fa che sia casto e modesto, dolce, buono, sobrio, pio, leale, scaltro e semplice ad un tempo. Ricolmo nella mente della saggezza donata da Dio, anche il cuore e l'agire sia pervaso dalla grazia divina. Ascolta, clemente, la preghiera di quelli che ora vedi, purifica i peccatori e rendili buoni e degni del cielo. Vergine Santa, guarda i pericoli che continuamente ci tentano. Sostienici dunque affinché siamo saldi e vigorosi. Allora ci affidiamo alla protezione di Maria e di San Casimiro e con tanta fede e devozione gli diciamo: pregate per noi.